Manteniamo la posizione che storicamente i movimenti che sono confluiti nella nostra organizzazione hanno sempre avuto, cioè quello di essere a favore della separazione tra la città di terraferma e quella isolare, perché sono due realtà diverse che hanno esigenze diverse e operative, che hanno prospettive diverse e devono essere gestite in modo diverso, non è un problema grave. Sì alla creazione dei comuni di Venezia e Mestre. Patto per l'Autonomia si schiera in vista del referendum del 1° dicembre. Le due città devono avere ognuna una propria amministrazione. Che sia possibile senza drammi lo si è visto in un precedente che proprio in questo periodo compie 20 anni. Abbiamo visto che Cavallino, con il fatto di essersi separato a Venezia, senza nulla togliere a Venezia, ha prosperato meglio di prima, ha più servizi, sta meglio. Lo stesso dicasi per Mestre e per Marghera, che sono la parte più importante e più popolosa della città, ma sono aggregati a uno dei più grandi poli turistici e storici del mondo, e con delle esigenze che sono sempre difficili da contemperare. Non solo votare, ma anche essere informati sull'argomento del voto rappresenta un diritto. Per questo il Patto per l'Autonomia sta organizzando per il 23 novembre un'intera giornata di democrazia diretta in Piazza Ferretto a Mestre. Siamo contrarissimi a una cosa, all'astensionismo, perché pensiamo che chi fa propaganda per l'astensionismo non merita il voto. Quando chiede il voto è meglio astenersi dal votarlo. Allora, il cittadino prima di votare ha necessità di informarsi. I gruppi che sono a favore o che sono contro la separazione, abbiamo invitati tutti quanti a presentarsi, richiedere lo spazio e a presentarsi in Piazza Ferretto il 23 novembre per poter dare al cittadino un servizio. Vuoi sapere perché siamo favorevoli? Vuoi sapere perché siamo contrari? Stiamo tutti quanti lì al servizio del cittadino, che così sarà informato prima di andare a votare.